But all of the things that exist in jazz are easily applied to the blues. It's the same thing. Ma tutto quello che esiste nel mondo del jazz può essere poi applicato anche nel mondo del blues, sono esattamente la stessa cosa. So, you know, I started out just listening to blues players and trying to sound like them, just like everybody. Ho iniziato ascoltando musicisti blues e cercando di suonare come loro. So, I basically sounded like Mike Bloomfield. That was my hero, and I played like Mike Bloomfield. E volevo suonare come Mike Bloomfield, lui era il mio eroe e volevo assolutamente avere lo stesso suono. A little bit of B.B. King, but, you know, way more Mike Bloomfield. Un pochino di B.B. King, ma molto più Mike Bloomfield. And I remember very vividly being on a bandstand playing a show, and I realized that I didn't know any chords. E ricordo benissimo aver suonato con un gruppo e essermi reso conto che non sapevo neanche un accordo. You know, I knew basic, you know, regular. I knew how to play a bar chord. And I knew how to play a seventh chord. Quindi conoscevo gli accordi base, sapevo fare un barré, conoscevo gli accordi di settima. And I knew how to play a nine chord. Un accordo di nona. So I could... Per poter fare questo. You know, that was my blues. E quello era il mio blues. So, I got a book, and I learned all the basic jazz chords. Quindi ho comprato un libro. Ho imparato tutti gli accordi di base jazz. So they had the fingerings, you know, were there. Quindi tutte le varie posizioni erano lì. And then they had some chord progressions to show you how to use those chords. E c'erano le progressioni di accordi per dimostrare come usare questi accordi. And the progressions were basically like chord progressions from the 30s and 40s, you know, American early jazz. E le progressioni erano praticamente le progressioni degli anni 30 e 40, quindi le progressioni base del jazz. And the chord voicings were unique in that, you know, like, well, I'll just like show you one of the chord progressions that I learned. E le progressioni erano molto uniche, vi mostro una delle progressioni che ho imparato da questo libro. So, and you know, like a major seven chord, Quindi un accordo maggiore di settima. it's played like this, you know. I never play that chord voicing. Non lo suono mai così. And it didn't really apply to the blues. E non ha niente a che vedere col blues. And you know, like a minor seven chord was like this. Un accordo minore di settima suonato in questo modo. I don't really play that. E neanche questo lo suono. A little bit. Un pochino. You don't hear a lot of major seventh in the blues, you know. Nel blues non si sentono molti accordi maggiori di settima. So a flat seven chord, the jazz chord voicing is like this. Quindi questo è l'accordo normalmente per il blues. I play it like this. Ma io lo suono così. I like using the thumb Mi piace usare il pollice. because it allows a
lot of, it allows easier movement. Because, if you play this, it's a whole different way, of holding the guitar. Mi piace usare il pollice perché permette movimenti molto diversi, perché se teniamo la chitarra più alta è un modo molto diverso e più difficile di suonare lo strumento. So I play with my thumb. Quindi mi piace suonare con il pollice. I don't do... Non faccio questo con il pollice dietro al manico. I'm more likely to do that. Because it frees up my little finger, frees up... Perché mi libera il mignolo, riesco ad avere il mignolo più libero. Because you're not putting your first finger on the low, that's... Perché non si usa l'indice sulle corde più basse, ma possiamo usare il pollice. So I learned all these chords, and I was playing with Charlie Musselwhite, the blues harmonica player. Stavo imparando questi accordi e stavo suonando con Charlie Musselwhite, il musicista di fisarmonica. Armonica, scusate. So I took all the chords that I learned from the Mickey Baker book, and I played them in the Chicago Blues with Charlie Musselwhite. Quindi ho preso tutti gli accordi che ho imparato da questo libro e li ho suonati con Charlie Musselwhite. So all Mickey Baker. Questi accordi vengono tutti da Mickey Baker, il libro su cui ho studiato tutti i miei accordi. There you have it. That's right. And Sì. and so then it was clear to me that I didn't know what to play over that. I could play the chords and support someone, but I didn't know how to play over it, like solo. E a quel punto mi sono reso conto che non sapevo cosa fare sopra questi accordi. Sapevo suonare gli accordi, sapevo suonare per qualcuno, ma non sapevo come svilupparmi come artista solista. So I got another book and I learned the chord. I learned the scales. Quindi ho comprato un altro libro e ho imparato le scale. So, okay, now I know the scale, So I just played and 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 played. And I always had a group, and we played and we played and we rehearsed and we played and we played and we played and we played. And eventually I started playing things that sounded like what I was hearing, that I didn't understand. Quindi ho imparato le scale da quest'altro libro, ho cominciato a suonare, ho continuato a suonare, ho sempre avuto gruppi con cui si suonava, provavamo, suonavamo, finché a un certo punto ho iniziato a sentire che stavo suonando quello che in precedenza non capivo, che ascoltavo ma non riuscivo a capire. So I'll just play a little bit though. This is not, there'll be probably some jazz in here, but this will be kind of more just blues playing.